adesso vedremo come installare la lista canali sul decoder piccolo piccolino e qualsiasi altro decoder che accetta una lista con il file con estensione abs allora schiacciamo un menù sistema aggiornamento software update da usb modalità aggiornamento selezioniamo setting e andiamo su star una volta caricato tutto si arriva vero impostiamo la lingua ovviamente qui adesso non si vede perché io devo anche impostare l'scr l'nb e vediamo anche quello andiamo su installazione installazione satellitare da universale ci spostiamo a unicab impostiamo sul ch1 la frequenza 10 20 exit il nuovo exit ancora exit e abbiamo la lista canali ovviamente chi ha l'scr in casa può scegliere le quattro opzioni grazie